Steven chiusi gli occhi per sentire le scarpe schiacciare alghe e conchiglie crepitanti. Comunque, ci cammini attraverso. Quello che sto facendo. Una falcata alla volta. Uno spazio di tempo assai ristretto attraverso tempi di spazio assai ristretti. Cinque, sei, il naka in under. Esattamente. Eccola allora l'ineluttabile modalità dell'udibile. Apri gli occhi. No, Gesù. Se cadessi da una scogliera che sporge sulla sua base. Se cadessi attraverso il nebe nine under, ineluttabilmente. Me la cavo decentemente al buio. La spada di frassino al mio fianco. Tasta con quella. Loro lo fanno. I miei due piedi nelle sue scarpe stanno alla fine delle sue gambe. Nebe nine under. Suona solido. Fatto dal maglio di Los Demiurgos. Sto accedendo all'eternità mentre cammino lungo la spiaggia di Sandy Mount. Crash. Crack. Crick. Crick. Moneta dal mare selvaggio. Domini d'Easy. Tutte le sa. Non verrai a Sandy Mount. Tu baia madeleine. Il ritmo inizia. Vedi? Lo sento. Un tetrametro catalettico di Giambi in marcia. No. Al galoppo. Baia madeleine. Ci eravamo lasciati nella scorsa puntata con Steven Dedalus in cammino sulla spiaggia di Sandy Mount e l'intenzione di abbandonare questa ineluttabile modalità del visibile in favore di quella deludibile. E Steven lo fa adesso, chiudendo gli occhi, ascoltando le sue scarpe che schiacciano le alghe e le conchiglie crepitanti, o scricchiolanti come De Angelis traduce Crackling. Ci cammini attraverso comunque, si dice Steven. I am. A stride, a time. Più o meno tradotto da tutti. Lo faccio. Un passo alla volta. Ceni preferisce tradurre I am con io ci. Quindi tu ci cammini attraverso comunque, io ci. Una falcata a tempo per volta. Celati addirittura traduce letteralmente. I am diventa sono io. Sono io. Un passo dopo l'altro. Ma concentriamoci sulle righe successive, che vado a rileggere. Uno spazio di tempo assai ristretto attraverso tempi di spazio assai ristretti. Cinque, sei, il neck and under. Esattamente. Eccola allora l'ineluttabile modalità deludibile. Apri gli occhi. No, Gesù, se cadessi da una scogliera che sporge sulla sua base, se cadessi attraverso il nebe nine under, ineluttabilmente. Allora, queste righe non presentano sostanziali differenze nelle traduzioni, per cui soffermiamoci un po' sui riferimenti alla Conte, questo saggio di estetica del Settecento, del filosofo tedesco Lessing. Ecco, qui Steven nomina nella sua mente gli avverbi tedeschi nebe nine under, ovvero l'uno a fianco all'altro, e nach ein under, ovvero l'uno dopo l'altro, che corrisponderebbero rispettivamente alla modalità del visibile, quindi le arti visive, la pittura, la scultura, in cui la nostra mente, tramite l'occhio, ci presenta gli oggetti assieme nello spazio, giusto apposti, l'uno a fianco all'altro, nebe nine under, e la modalità dell'udibile, quindi le arti uditive, come la musica, in cui la nostra mente, tramite l'orecchio, ci presenta gli oggetti in successione nel tempo, uno dopo l'altro, nebe nine under. Nel quinto capitolo del ritratto dell'artista da giovane, conversando con l'amico Lynch di argomenti estetici, Steven Dedalus, in forma quasi divulgativa, sembra spiegarci in anticipo quello che poi ci arriva adesso nell'Ulisse dai suoi pensieri, ecco, Dedalus dice un'immagine estetica ci è presentata o nello spazio o nel tempo, quello che è auditivo ci è presentato nel tempo, quello che è visivo nello spazio. E sempre nel quinto capitolo del portrait ci veniva citato proprio questo saggio della Conte di Lessing, dove però nel saggio, c'è da dirlo, Lessing si adoperava più che altro a partire dal gruppo scultorio della Conte, a discutere le differenze precisamente fra scultura e poesia, mentre Dedalus nel ritratto e nell'Ulisse si riferisce più estensivamente alla modalità visiva peculiare di arti come la scultura, certamente, e quella uditiva che sarebbe quindi più propriamente relativa all'arte musicale, nella quale però sicuramente Joyce, poeta, è da includere considerando la sua prima silloge poetica intitolata musica da camera in cui la forma musicale, quindi uditiva, dominano. Tra l'altro ne approfitto, è uscito da pochi mesi la mia traduzione di musica da camera di Joyce per Castelvecchi con postfazione di Enrico Terrinoni, quindi chi vuole può trovarla online o nelle librerie. Ma tornando a Steven, ecco lui sta procedendo a sperimentare il Nacainander nel suo cammino uditivo in spiaggia a occhi chiusi, dove in successione avverte il rumore sotto i suoi passi che ci arrivano dalle onomatopeiche Crash, Crack, Crick, da cui riconosciamo lo scricchiolio delle conchiglie, ovvero quelle monete del mare selvaggio, oppure per biondi i soldi selvatici di mare, o per crescenzi del mare feroce. Per tradurre questo Wild Sea Money, che ci ricorda le conchiglie nello studio di Mr. Disi, per cui vi rimando alla nostra puntata numero 30. Disi, il cui nome qui viene sarcasticamente compreso fra due termini di origine scozzese, ricordiamo Disi che nel secondo episodio dell'Ulisse guardava sopra il suo caminetto l'immagine di re Edoardo VII in gonnellino scozzese. Ecco, questi due termini sono Domine, Dominie, che vuol dire maestro, ma che ci rimanda anche a Signore, al Padre Eterno, e Cens, Sa, Sapere, Domini, Disi, Cens, Demo, Domini, Disi, tutte le Sa, oppure come traduce Ceni, Cognosce tutte quante, o Celati, che addirittura adatta con il latino, Dominus, Disi, Cognoscit, Eas, Auna, Auna, varie maniere di accostare Disi al maestro di color che sanno, Aristotelico. Sembra anche ironicamente preoccupato Stephen quando, nella sua camminata a occhi chiusi nel Neck Einander, dell'ineluttabile modalità dell'udibile, considera il rischio di riaprire gli occhi sperimentando a suo malgrado il Nebben Einander, cioè l'ineluttabile modalità del visibile, se si ritrovasse inconsapevolmente sul ciglio di una scolviera che sporge e cadere giù. Sono queste parole citate dal primo atto dell'Amleto, dove Orazio mette in guardia Amleto di non arrischiarsi da solo a seguire il fantasma del padre perché potrebbe attirarlo sulle scogliere di Elsinore, però l'immagine può riportarci anche al re Lear, sempre di Shakespeare, dove il conte di Gloucester, cieco, pensa di trovarsi sulla cima di una scogliera, sulla scogliera di Dover, per suicidarsi, ma in realtà si trova su una brughiera pianeggiante. Però Steven poi si rassicura con il suo bastone, che lui chiama Spada di Frassino, Ash Sword, che può utilizzare come loro fanno, they do, loro chi. Ecco, nel testo non è specificato loro chi, possiamo intuirlo, o comunque Biondi nella sua traduzione ce lo svela apertamente traducendo questo they do con chi non vede fa così, quindi i ciechi, i ciechi col bastone, anticipando una figura che poi ritornerà più di una volta nel romanzo. Non solo si rassicura, ma trasfigura questa sua passeggiata alla cieca con bastone e scarpe, scarpe fra l'altro non di sua proprietà, ma his boots, le scarpe di lui, di qualcun altro. Ricordiamo che Steven, sempre a corto di denaro, doveva regolarmente far ricorso a prestiti, fra cui anche indumenti, che spesso Buck Mulligan gli passava. Ecco, questi strumenti lui li trasfigura come forgiati da Los Demiurgos, una citazione volutamente forviante, perché ci fa venire in mente lo spagnolo, mentre invece si tratta di riferimenti provenienti dal greco come Demiurgos, ovvero Demiurgo, l'entità che avrebbe dato forma all'universo a partire dalla materia primordiale, e Los, un'altra entità mitologica simile, ma inventata dal poeta William Blake, in cui il poeta vedeva l'energia creativa tramite cui l'anima, redimendosi dal peccato originale, può nel tempo e nello spazio ritrovare la propria dimensione, accedere all'eternità, come Daedalus sta accedendo all'eternità, attraverso Sandy Mouth. E proprio nel tempo, nella poesia, nel ritmo, prosegue questa esperienza audibile, prima che Steven poi apra di nuovo gli occhi. E lo fa fantasticando, inventando un distico, quindi due versi. Once you come to Sandy Mouth, Madeline the Mare. Il ritmo inizia, vedi, lo sento, un tetrametro catalettico di Giambi in marcia. No, al galoppo, Dylan the Mare. Ecco, ho riletto volutamente i versi in inglese, ma ora vediamo le traduzioni. De Angelis traduce, vuoi venire a Sandy Mouth, Cavallina Mouth. Considerando che Mare vuol dire appunto giumenta, e De Angelis gioca con la parola Maudlin sentimentale, quindi per Madeline the Mare. Celati traduce Madelina, Cavallina del mio cuore. Biondi, Madelinea la Giumenta, giocando con Madelinea, che ci riporta a Deline the Mare, Deline, Delineare. Anche Crescente insiste allo stesso modo, Deline la Puledrina. Ceni traduce Giumentina, Madelina, Marzagalli, Madeline Cara, e Terrinoni, Baia, Madeline. Dove Baia può riferirsi sia al manto scuro rossastro di una cavalla, ma anche alla Baia, cioè al mare. Mare e mare. Abbiamo una omografia con l'italiano, no? E anche un'omofonia, nel senso che Mare, che in inglese sarebbe cavalla giumenta, è anche la pronuncia francese di Mare, la Mare. Italiano e francese, lingue che Joyce conosceva molto bene, e Steven al mare si trova adesso, in spiaggia. E probabilmente c'è anche un ulteriore riferimento a Madeline le Mare, una pittrice francese molto famosa all'epoca. Ma poi c'è soprattutto il ritmo dei versi, ovvero la metrica. E qui Steven pensa a questo tetrametro catalettico di Giambi in marcia. Come lui dice, lui fra l'altro sta camminando, sta marciando anche lui, con i suoi piedi, così come i piedi in metrica formano la struttura ritmica dei versi. Mi limito adesso a semplificare e sintetizzare il più possibile. Nella poesia sappiamo che la struttura ritmica, di quello stiamo parlando, è il metro, e l'unità più semplice di cui si compongono queste strutture metriche è il piede. Il tetrametro giambico è una struttura metrica, molto usata nella poesia anglosassone, anche più moderna, dove abbiamo quattro piedi, tetrametro. Per esattezza qui quattro giambi. I giambi sono caratterizzati da due tempi dove l'accento cade sul secondo, l'ultimo. Quindi tatam, come se fosse un battito cardiaco, e lo si sente meglio dal tetrametro giambico, cioè da quattro giambi. Tatam, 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 tatam. Ora, perché catalettico? Catalettico è là dove abbiamo un piede incompleto. In questo caso sarebbe incompleto il piede iniziale, quindi manca la testa, manca il primo accento debole. Per cui, invece di avere l'inizio con tatam, abbiamo subito tam. Quindi il tetrametro giambico catalettico diventa così. Tam, tatam, tatam, tatam. Won't you come to send him out? Vuoi venire a send him out? Quattro tempi. Come poi l'andatura al passo del cavallo. Anche quella ha un'andatura in quattro tempi. E subito dopo, alludendo al verso successivo, Stephen dice no al galoppo, dove compare the mare, la cavalla. E lui evidenzia i giambi. The line, the mare. Tatam, tatam. Il galoppo a dirla tutta, fra l'altro, è un'andatura non a quattro, ma a tre tempi. Quindi non stupisce che si passa dal primo verso, che è un tetrametro, al secondo verso, che è un trimetro, dove ci sono tre giambi. Sempre catalettico. Quindi tam, tatam, tatam. Madeleine the mare. Baya Madeleine. Ecco, questo alternarsi di tetrametri e trimetri giambici è tipico della ballad stenza, una struttura poetica peculiare delle ballate folcloristiche anglosassoni. e ci sarebbe ancora molto da dissertare sull'argomento e sulla prosodia che tanto affascinava Joyce, ma penso sia opportuno fermarmi qui e darvi appuntamento alla prossima puntata in cui Stephen avrà già riaperto di nuovo gli occhi sulla spiaggia. Stephen closed his eyes to hear his boots crush crackling rack and shells. You are walking through it, Asenava. I am. A stride at a time. A very short space of time through very short times of space. Five. Six. The Nachainander. Exactly. And that is the ineluctable modality of the audible. Open your eyes. No. Jesus. If I fell over a cliff that Beatles or his base fell through the Nabonainander ineluctably. I am getting on nicely in the dark. My ash sword hangs at my side. Tap with it. They do. My two feet in his boots are at the end of his legs. Nay Benainander. Sounds solid. Made by the mallet of Los Demiogos. Am I walking into eternity along Sandymount Strand? Crush. Crack. Crick. Crick. Wild sea money. Domine D.C. kens the mall. Won't you come to Sandymount, Madeline the mare? Rhythm begins, you see. I hear. A catalectic tetrameter of I am's marching. No. A gallop. Delin the mare?